Ho vinto! Ho vinto! L'ho nascosto! E ora non ricordo più dov'è! Non era una fontana! Non era una fontana! Che cosa hai in mente? Voglio disegnare il club! La sua idea è un po' difficile da realizzare. Vede anche lei che qui si puntano delle somme e servono dei soldi. Andiamo via, su! Andiamo al club, signor Conte! Papà, tu hai mai giocato al club? Hi! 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 Grazie a tutti.